Iaio, basta Per sempre cermico No, falla un po' il cermino così non si ferma C'è un verso l'interno, eh? Perché ti bruci? No, è un po' la plastica No, fermato Vabbè dai, basta, dai, è qui No, dai, dai, dai No, dai, dai, dai Pigliala, pigliala Terrorizzato, fatti Così No, devi sentirlo quando lo compro già Vai più o più È fermo, è fermo Eh, eh, però tienila Perché è così va Ah, ho capito No, dai, infatti non senti che vuoi fare più rumore Così, guarda No, adesso è ferma, è ferma, è ferma Non ancora Devi prendere un bambino con il... Pimbalo, pimbalo No, pimbalo, è ferma Non riesci a farlo, non riesci a farlo, non riesci a farlo cominciare da ferma Eh, d'ora sì, farlo girare veloce dopo prendere Tiene No, vai piano Vai piano Perché sei troppo rosso Vai tranquillo Agitato, figlio No, giro Giro io No, guarda, devo tagliarmi la soddisfazione Eh sì, al punto della tua vita Appena si girano Appena si girano Non devi iniziare a fare così La metti giù, senti un po' l'oscillazione di te e la accompagni Eh, un po' c'era Piano Ma provano a vedere di fare soltanto con la mano così Sembra un convegno Senti, quelle sono le picchie e si consigliano No, vedi qua, vado a fare anche così Voi Deve essere fermo Allora, te la diamo qualcosa qui da inizi a girare Ma ho capito, il fatto è che anche quando gira non riesco a tenere il tempo Devi soltanto sentire l'oscillazione Eh sì, vai di mano eh Bravo, bravo Eh, vinciamo Ma no, vinciamo infatti tutti i polsi Vai piano Non muovere sotto il braccio Muove soltanto il... Ti fermo, vai soltanto qua Ma ti dice la velocità? Eh, quello lì che viene sopra ti danno in giro a minuto Guarda il movimento Devi sentire la scamorza Movimento Quindi devi grotteare così Tutto il corso E beh, mano a mano inizia a fare sempre più forza E vedi che... Vai piano, vai piano Vai piano! Metta giù un attimo E scontare Esatto, capito Sì, ma non devi andare subito veloce Perché mi perde il tempo Senti Eh, vedi da accompagnarla di più A meno così senti che fa il rumore più uniforme Poi è l'estasi Sto concentrando È un po' di ligno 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 Ma è il po' di ligno Ti diment Idi Ma passa la cittana Ma è lì Ma non vedi Perchè ti avvicini per questo? Noi stai mai troppo veloce. Per me è troppo veloce. Per me è troppo veloce. Per me è troppo veloce. Sì, The Power. The Power. Aspetta. Sì, è il momento per non lo voglio. Figlio. No, il mio carazzo. Ma perchè non lo fai a diventare bassa? Ma cos'è che fa il rumore? Sono dei bug di qualcosa. Sai perchè fa così? Sai le macchinine che fai la carica e vanno? Sì. Ha qualcosa del genere. Inergicine. Non dico me. Capito? Eh, un po' ce l'è. Si sto tentando. Adesso la sento perchè è già partita. Cominci a farla girare. Dica palla girare. Eh, non lo sto. Cazzo fai. Ho paura che mi scivola di mano. Eh, evita. Mi faccio. Se la si scassa. E vedi perchè poi sbaglia il polso. E' un po' ha cambiato verso. E' un po' ha cambiato verso. Adesso va in un altro senso. C'è la palla che esercita? Aspetta. Aspetta. E' più veloce. No, devo riprendere il senso. Ma c'è una pipa. Non senti? Tu non senti. Il para non sente. Eh, il para sente solo da una parte. Ok. Oddio. Prova quelle chiappe. Quelle chiappe. Quelle chiappe. Lo faccio stasera. Cosa? No. Tu non fai queste cose. Non è che dormo di fianco e non le fai. No. Locale. Portami questa palla. Si. Ciao. Entro nel locale con quella. Stoppo. E' entrato lo zanno. Stoppo. Si stoppa qua. Ma le bottiglie dentro. Eh.